Solo uno sguardo Basta chiudere gli occhi per colorare il mondo Basta chiudere gli occhi per illuminare le notti più buie E rendere azzurri i cieli più grigi La mente vaga su fertili deserti e rigogliosi campi di girasoli Basta chiudere gli occhi e la realtà diventa la vita Da sempre sognata, inseguita ma mai raggiunta Basta chiudere gli occhi per vedere realizzato l'incompiuto e quel che non è più Basta chiudere gli occhi un solo istante per vedere tutto questo ed altro ancora Basta chiudere gli occhi ma poi mi accorgo che non li ho chiusi Mi basta guardarti per colorare il mondo Basta chiudere gli occhi